Vieni, Satan! Vieni! Ti avete chiamato! E' qua che favo ricominciato da capo! Ma chi è questo? Sono il vero, il solo, l'autentico Belfago! E sono tornato perché ho fame delle vostre anime! E se c'è fame comincia a mangiare questo! Ride bene chi ride ultimo! Ci rivedremo tra quattrocento anni! Tra quattrocento anni! Bello vincere l'occhio! Quanti Belfagon sono passati nella nostra vita E quanti ancora prenderanno dura la salita di quella via Che dobbiamo percorrere passo dopo passo Ogni giorno restamente Quanti Belfagon incontriamo ogni giorno In questo mondo ho fatto sempre di più Di giustizia e di orrori Perché l'uomo è così C'è tra facili tra un'articapestando quella gente Che lavora onestamente sì La giovane è così Ma cambierà Ma cambierà Il bello è che cambierà Io ti cambieremo il mondo Ti chiamerò fratello e ci sarà davvero La solidarietà su non aspettare dai di la mano Non c'è Belfador in un mondo dove il mio amore Nessun Belfador fa la freccia dentro al nostro cuore Solo così noi potremo raggiungere la via della salvezza La pace dell'umanità La pace dell'umanità La pace dell'umanità Ti chiamerò fratello e ci sarà davvero La solidarietà su non aspettare dai di la mano La pace dell'umanità La pace dell'umanità La pace dell'umanità Grazie Grazie che siete venuti Soprattutto vedo tanti amici Che finalmente mi hanno approvito Perché a calciotto dico sempre faccio schifo In questo lavoro ci hanno aiutato Fabio Forzato Grazie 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 Volevo chiamare una bellissima signora Belfagora Non so se come si dice a femmine Belfagora Belfagora prima lega di Chiesa, ma quando siamo credibili, dunque, facciamo venire la bimba, la figlia di Tonino, è una grande tenista, vediamolo come fare. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.